Allora Carli, oggi avete battuto questa fortissima squadra, il Warmu Volley Gorle, per 3-1 e avete incassato la terza vittoria consecutiva. Questa vittoria per 3-1 vi permette in termini di classifica di mettervi molto più al sicuro, e oggi vedete quella scatola sei stata premiata come MVP di partita. Vedo che te la stai coccolando molto bene. La tengo stretta. Quali sono le tue emozioni? Sono molto emozionata sia per la vittoria sia per il premio, non me l'aspettavo. E questa vittoria mi dà ancora più carica per la settimana che viene, per la partita di sabato prossimo, e so che possiamo fare ancora meglio, possiamo fare veramente bene. E sì, è stata è molto importante questa vittoria, perché comunque ci permette di tirare un sospiro di sollievo. Ovviamente non del tutto, però alleggerisce un po' e fa bene, all'anima fa bene. Vedendo come te la stai coccolando quella scatola, immagino che non la vuoi dedicare a nessuno. La dedico a Michele De Monti, perché lui crede sempre in me e qualche giorno fa mi ha detto: tu sabato vinci l'MVP, e mi ha dato fiducia e carica, quindi la dedico a Michele. Allora, invece la prossima giornata sarà contro Busnago, un'altra squadra che vi è di poco avanti in classifica. Nella prima partita di campionato che avete giocato con loro è stata una partita molto difficile, forse adesso la musica sarà un pochettino diversa. Sì, è stata difficile, è vero, ma era comunque la nostra portata, questo me lo ricordo. Ma sono sicura che andremo con anche un atteggiamento diverso rispetto all'andata, e ci permetterà di far bene. Grazie. Comunque dice la testa alta. Grazie a te, Lollo. Grazie Carlotta, in bocca al lupo.